L'afaccio privilegiato del municipio di Feltre sul Monte Tomatico rivela a poco più di 8 mesi dalla tempesta Vaia la caratterizzazione del versante alle cui pendici si trova la frazione di Villaga. Il verde degli arbusti che hanno resistito alla furia della tromba d'aria si alterna alle macchie marroni degli alberi schiantati, i cui tronchi sono ancora stesi al suolo. Nei giorni immediatamente successivi alla tragedia che ha cambiato la morfologia del territorio feltrino, si era detto che il post-Vaia sarebbe stato estremamente lungo e oneroso. E così è, pur se l'emergenza è stata affrontata magistralmente. Ma c'è ancora molto da fare. L'iniziativa trasversale che partirà il prossimo 27 luglio e che vedrà in campo di nuovo il mondo del volontariato vuol dimostrare che qui non è mai mancato il senso di comunità. È un'operazione, un progetto di comunità, quindi non ci spingiamo proprio a guardare la quantità del lavoro, ma è proprio la sensibilizzazione, quindi non mollare la presa e cercare di restare vigili per migliorare. È anche un punto per ripartire con le manutenzioni minute del territorio, quindi ripristinare un po' le buone abitudini che magari si stanno un po' perdendo. Il campo di volontariato per il ripristino di sentieri e percorsi montani vedrà in prima fila Lega Ambiente Veneto. I campi di volontariato sono un'esperienza che noi ormai da 28 anni promuoviamo in tutta Italia e servono non solo all'intervento post-emergenza, emergenziale, ma servono anche a ricucire le ferite, a dare una mano ai territori a ricucire le ferite che restano aperte dopo eventi catastrofici come è stata la tempesta Vaia. Con Lega Ambiente partecipano all'iniziativa l'Unione Montana Feltrina, il Consorzio Strada Silvo Pastorale Costa Longa Valgranda, l'ULS Dolomiti, a cui verrà donato il materiale utile per realizzare sculture da porre nel vialetto di accesso dell'ospedale, e il CAI di Feltre, che nella sua pagina web sta monitorando costantemente la situazione dei sentieri. I danni della tempesta Vaia sui sentieri non sono assolutamente da stimare e proprio a questo proposito abbiamo messo a disposizione sulla nostra pagina web un file riepilogativo all'interno del quale gli escursionisti possono vedere se il sentiero è percorribile con frane, percorribile con schianti, e vedere quante piante, di che dimensione e a che quota si trovano, e quindi se ci sono le condizioni per percorrere l'itinerario in tutta sicurezza.